Oggi c'è un sole bellissimo! Non mi prendi! Sì, invece! Vai, allora! Eccomi! Wow! Che bella giornata! Eh sì! Nell'artico le giornate così sono preziose! La pace è finita! Che piano avrà in mente Otto? Allora! È pronto? Sì o no? Fammi lavorare in pace! È pronto! Vieni con me! È buio! Mon dieu! Da adesso chi vuole godersi il sole dovrà pagare Otto! Sono ricco!